Ciao, chiacchierone. Sei un venduto e un falso. Hai cantato con J-AX solo per popolarità e soldi. Oltretutto, la canzone sembra una brutta copia dei Limp Bizkit, ma datti fuoco. Coglione, io questa canzone l'ho scritta nel 91, quando i Limp Bizkit ancora non erano nati. Penso di merda. E poi, prima di parlare del J-AX, lavati la bocca, coglione. Informati chi sono le persone, coglione. Vai, Jack. Grazie.